Ciao a tutti e benvenuti ragazzi, su Rockatrick e oggi ragazzi appuntamento incredibile in quanto siamo tornati nel 3v3 standard con Nade Con ragazzi un cambio macchina repentino da Octane ci trasformiamo in main Fennec Cioè vedrete tanti miss io che sclero contro Nade che poverino non c'entra niente Però comunque ragazzi trovate il canale di Nade comunque cliccando nella chiocciola nel titolo o in descrizione Vi ricordo di seguirmi in live sul sito quello viola, link in descrizione dalle 14 in poi ogni giorno tranne la domenica Inoltre vi ricordo di seguirmi su Instagram perché metto varie storie al giorno e tante cose dove vi aggiorno di tutto Inoltre se volete supportarmi su Rockatrick andate nel negozio in alto a destra in supporto a un creatore e mettete Raziv il mio nome Ok? A voi non cambia niente, a me arriverà una piccola percentuale, una piccola commissione dei vostri acquisti Per finire un bel mi piace, un commento, un'iscrizione e ci vediamo con le partite Signori, prima partita, centro urbano, mappa con gli orologi per tenere il tempo E siamo con... Lanky Angel Ma però la faccia è carina, insomma Vai, ci sta, ci sta Sì, siamo con la Fennec, quindi macchina particolare, non è vero Scusa Eh, vado a prendere il busto Ok Rimango in porta perché c'è Lenky, Akadagatu, Ate Cioè, è al centro lui Uuuuh Oddio, l'altro me l'ha levato Vai, vai Ero in retro Porco cazzo Hai fatto un siluro ed ero in retro, quindi era un po' Uuuuh Torno La metto lenta lì Buono, io prendo il busto Bravo, te la passo Non è dentro, eh Uuuuh, peccato Alla, chi Bravo, bravo Via, vai via Blanky c'è Vai Uuuuh, bello questo Eh, ma troppo piano, sai Tranquillo, tranquillo, tranquillo Fuori, fuori Si è messo molto bene Occhio che ce l'hai addosso, diciamo Ok Si è messo male Vai Blanky Eh, sto dietro di lui No, male, male, male No, no, vai tranquillo, guarda Vai tu Oddio Arriva Bravo Ce l'hai, è tua Cioè, hanno sbagliato Non c'è dato nessuno Proprio zero No, perché si aspettavano mi dancasse Si sono fidati di Kree E poi Eh C'ho la gamba tutta distrutta Ma, ma, ma Ma sono Ma te, basta Sono vero Ma, guarda OPS Prima di registrare No, ma, ma Ci sto Allora, ma funziona Sto video c'è Esiste Ma sì che esiste Era una difesa che non esiste Ma il video esiste Per sé Regà, dovete capire Che abbiamo appena buttato Un video di una partita Con uno che si chiamava Campione Eccetera Mamma, mamma Ma il campione Dopo come vuoi Vabbè, sì Ma vai a casa Devi andare a Vai a casa Vai a casa Non ho capito Istra è calmo Dei smettere Ok Mi stai insultando Mi piace tutto il controllo di pallone Vabbè, ma C'è capito Ha visto il mio video tutorial Oh, comunque Se il campione di prima Aveva 34 punti Questo non è zero Dopo un minuto e mezzo Vabbè, dai Perché non ha Appena toccherà un pallone Segnerà subito Questo è il fatto Così forte Che gli serve Che gli serve a toccare Un solo pallone Sì, appena Vabbè Sto toccando Infatti Cioè Scusa My bad My bad Ranky So stronzo Insomma Io vado Totalmente indietro Sì, tanto non ce l'ha Non ce l'ha Ok, bravo Bello su dribbling Ma cosa parla io Seppure ha fermato il pallone A un certo punto Ha temporeggiato così tanto Che veramente È tanto ce l'ha Esatto Ce l'ho il boost Uh, no Peccato che non sono riuscito A metterlo a minimo Questo Fuck Vado in porta Sì, si è mosso molto bene Ha visto che Siamo rimasto su E No Troppo dall'altro lato Buono Eh, tutto il tuo lì No Te l'avevo lasciato Vai Vai I'm in the center I'm in the center I'm in the Insomma Ah, ok Sei andato tu Sì, l'ho anticipato Perché Ce l'avevo Mi sa Ok, la ti la salta Non importa Ah, bravo che mi hai capito Eh, lo so Sì, l'avevo anche lasciato E l'ho detto Vabbè, tanto Se questo va per il mio tiro Gliela feico Allora Vediamo se ce la fai Bravo Il dunk Fra te Questo disinstalla Dopo sto dunk Oh mio dio Devastare Io devo ancora mettere Sta luce bene Sotto il set È un dunk incredibile Non vedo un cazzo Questa fa partire Allora Mi dice di cercare la partita E sta ancora sistemando Le luci C'ho problemi di ottimizzazione Illuminamento Guarda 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 Non guardare Non guardare Non guardare Non guardare più Non guardare più Posso guardare Posso guardare? No No, no Guarda la palla e basta Non guardare lui Ok, resi No, no Tranquillo Oddio L'Aide Tranquillo Insomma Ho 12 di boost Sì Meno male che ha missato Ma non hai più manco quelli No Oh, oh, oh Double touch Ma la passa, ma la passa, ma la passa Non è vero Sono morto Eh beh, insomma Bravo, spider Adesso che hai 145 punti Sei forte Ho elevato il boost Bravo Goal No Vediamo se me la pass No Che fanno La gara dei nank sto game Da parte nostra Peccato Oddio, un bel passaggio Un bel passaggio Ma anche la difesa Cioè Io vorrei ringraziare Perché mettersi in tre Nell'esatto stesso punto Identico Era difficile Però grazie No, no Io vorrei concentrarmi Sul bel passaggio Molto carino Sinceramente Bello Sono In giro Stronzo No, ma sono in giro Faccio spese Vedo un cazzo Meno Ma No Levati tu Ho usato No, è morto Ma Aie Come mi sto schiettando contro la macchia di me Ce l'ha, ce l'ha Vabbè Ma questo gioca con Questi Giocano con noi Non lo so Per levare la tela Messa da dio Ma volevo farlo Ieri passaggio L'ha fatto lui Ma Vabbè Grazie Vabbè Forse Forse sono stato troppo cattivo A fare un passaggio così No, perché Li vedo un po' in crisi Nel senso Cioè io dico Va bene Che bella Frate Bella Finiamo Fino alla fine La partita Però No, no Ti prego L'anch'io Basta No, gliela paro io Gliela paro io No Basta Non serve Basta Oh, oh, oh Ma merda Ma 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 Ha fatto cartero Ma che te frega GG GG Ragazzi Bella partita Difficile Ci vediamo con la seconda Signori Seconda partita Sperando di non trovare più campioni Perché Ciao Ugi Remix Siamo con il remix Ok Uzi Uzi era il nostro compagno Della partita Penso che Era bruciata Mi sa Che abbiamo vinto Quindi comunque contento Di noi Sì, sì Infatti Quindi Si sono appena bampati Lui e il random Vabbè Ah, meno male Perché già sta bugia piangendo Ah, peccato Uh, peccato Ma non aveva visto Lo stavo per mettere C'è Ci sei tu Io sto in porta Sei la leva intanto Uh, non mi ha tolto il booster Il materiale c'è No, sarta a cazzo di cane Vai vai tu Il nostro sarta a cazzo di cane Il nostro compagno è stato bampato Peccato Non posso andare su questo Eh, voglio Rivoglio Uzi Ma Uzi mi ha appena demolito Ma che tocco ho fatto Ma che è Io Vai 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 La metto alto Vediamo C'è lui Sì Buono Ok Eh niente Ho provato a rimanerci Per dar una mano Ma L'ho bampato Non ce l'ho fatto Bravo che ti sei staccato No Mi ha toccato Vediamo se ce la fa Ho fatto saltare Oh Ok Allora Mi ha laggato un botto quel tocco Mi ha fatto 47 tocchi il tuo Però bello Bello Bravo Uh Complimenti Compliminchia Compliminchia Bravo bravo 96 km orari Direi direct All'indietro Posso andare io zio Mi ha spinto Non c'è Non c'è Ti ricordi quando ho detto Che non c'era Remix Remix No Perché Volevo fare il cosa 2 No No Non c'è Non c'è Ma perché Perché è a sinistra Che siamo a destra Passare i compagni Cazzo Remix Remix Sarà il nostro raccattapalle Bisogna di capire Insomma Vai tu Vaffanculo Mi ha leggermente Compatolo Mi ha dankato pure l'altro Non ho boost Però Non mi serve Per fare queste cose Insomma Remix Bravo Non sto capendo se va lui Se devo andare io Vai tu Vai tu Vai Vediamo che fa Ah no Mi sono messo male Peccato No Ho sbagliato Il Il volo Non ci vado Bravo Ma che intercetto ha fatto Quanto fastidio Gli sto dando Bel dunk Mamma mia Sono al centro C'è l'altro No Sono al centro Allo senza busto Ora remix Sto rendendo miseria io No Comunque sono un breve in difesa Vediamo un po' che fanno Toccano tutte le balle Vai resi Vai resi Ce la fai? Ah ha sbattuto sul tetto Ho provato un redirecto e pregando Dio non l'ho imbalzato sul tetto Ma ci sono rimasto malissimo Ha sbagliato Sono avanti Non so Vediamo se riesco Open net Open net Vabbè Ti odio Ma vabbè era difficilina Non era facile Facile La mia visuale sembrava facile No la mia no C'è persone Bellissime qui che stanno guardando il video Era facile? C'è guardando me come gioco Le skill mie C'erano passissime Porca tua Non ho capito Conosci tua sorella? Conosci la sorella? Ho sentito Io vorrei farti notare che tipo di redirect pinch drag ho fatto di schifo Eh non me lo fa vedere Ho visto sta cosa qua Ho visto sta cosa un po' me Era quello il mio Ah vabbè stai diventando bravo Remix? Sono ancora su remix? Eh vado io Vado io Ma Parlavo della sorella Nel senso Sì Ho appena avuto una figlia Ah Vabbè ma Si trasmette? La strontaggine Si l'ha strontaggine Si l'ha strontaggine Ah ma Aia Che cazzo sta succedendo? Lei che non capisce le mie battute Mi spinge perché non capisce le mie battute Io l'ho spinto Allora Io sto rientrando Tu che cosa ci facevi? La porta non esiste Era in porta No Bisogna uscire dalla porta Ok? Ma fa culo Non l'ho capito La smettete Ma non l'ha scritto Io gli ho lasciato il kickoff Si la dignità gli ha lasciato Ma ha pisciato Remix vai Ho detto il sentito i fratelli Ho detto il kickoff è sopravvalutare Eh si E devo andare io Eh grazie a casa Insomma Deve andare un attimo remix Mi sa Però mi era messo male Ma Ti permetti più? A spingermi? Vai Si vado Ce l'hai Ce l'hai Insomma A posto A posto È nostro Che fa? Posso dire che almeno ce l'ho meglio di Remix Si Ok Prego Non ci incischi Non ci incischi E chi ci incisca? Ma Può essere? Allora È U0 Terca È Basta Ok Non vado Mai nella vita proprio Eeeh Poteva Gigi Ma l'ho lasciata Non ho fatto niente Gigi Stavo dicendo Signore sono state due partite carine Particolari La prima molto più bella rispetto alla seconda La seconda è un po' confusionaria Abbiamo comunque portato la pagnotta a casa Che è quello che conta E niente ragazzi Vi lascio andare Ve lo so che comunque le autore non vi piacciono così tanto Vi ricordo comunque di mettere un bel mi piace Un'iscrizione Un commento Di seguirmi in live Comunque link in descrizione Su Instagram E di supportarmi con un supporto a un creatore Nel negozio Ok ragazzi? E niente Qui da lesi è tutto Bella